sono stata dura con te prima quando hai parlato di henry ci sono abituato sei fatta così quando ti succede qualcosa di brutto diventi aggressiva vuoi il tuo spazio ecco perché sono seduto qui al mio tavolo ti lascio il tuo spazio non ho perso solo un paziente oggi ho perso un amico mi dispiace non mi disturberesti se mi dessi leggermente meno spazio if you were here beside me instead of in New York if the curve you was curved on me La Kenia?